Se volete acquistare crediti FIFA a basso prezzo andate su FIFAUltimatingCoins.com E con il codice GRAN avrete il 5% di sconto Bene ragazzi, ciao e grazie, siamo andati con un nuovo episodio del ROTODITION ONE E lui c'ha Bundes come noi Però c'ha Müller E c'ha Lam Vabbè, diciamo che oggi è uno scontro alla pari, quindi testeremo quanto siamo forti veramente Sì, ma magari questo è tipo campione di sconti Sì, campione di FIFA Cioè, però vabbè Comunque dai, l'ultima andata come andata, niente Che vedo, vada come vada la mia pelle, è la stessa No dai, perché? A lui c'è l'unica differenza è che La Müller invece da Bama Young Bama Young punta Uh, Mel, vai Eh, volevi anticiparmi eh E io invece ora mi allargo Buona Probabilmente in mezzo No, lo sa, lo sa, lo sa, lo sa, lo sa Qui l'interno, che sa Ok, tu mi spieghi perché non si traccia di troppo Caputana, oh Capito, però c'è un nuovo video Olè Non fallisce mai Non fallisce mai Non fallisce mai, ragazzi Non fallisce mai Mamma mia Mamma mia Eh, eh No, mamma mia No, mi ho visto che ti riprendi a votare Che se vengono contro due Vattene, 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 ti prego Da, no, però non è possibile Non è quelli che ti riprendi Oh, oh, oh O sai che ti riprendono? Ti tira subito prima Uno, due Uno, due Magico Mitico Unico Bellissimo Vallo, bellissimo Bellissimo No, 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 vabbè che cazzo dici No, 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 le vando schifo No, porca madonna Porca troia Come si fa? Ha tirato dritto per dritto C'è, no, come si fa? Perché stava d'accordo con quelli di Gaglia Spostava una volta, capito? Ma come stai? Beh, oh, cazzo No, è dove continuare? Eh, ma quello ho fatto Ma va per cazzi sua, porco due Lo vendiamo in mobile Ma porro ti coglioni Chi chiamo? Non so Cioè, meglio mettere l'amma a tt che in mobile, oh Ma sento Dio Dai, porco cane, porco Sti cazzo di coglione, oh Eh, questo ha fatto con l'avanti a porta a Monokaga E' sempre Lewandowski Ma tu da qua, volendo Tirando Dovresti segnare Dai, cazzo Mamma mia Cioè, tu non fai le cime posizioni Ma io fai le scommette con Cioè Lo sai quale è il trucco? Andate sull'esterno Comunque il trucco, regà Fatti il problema fa così Andate sempre sull'esterno Perché quelli si aspettano in voi Andate verso l'interno Cazzo Ma Ha detto Il trucco andate verso l'esterno Perché però Andate verso l'interno Dai, vai, vai, vai No, affanculo, arbitra di me Ma come era accorto stava bene Dai, fuori No, lui No, aspetta Dai, c'hai fatto tutte le cose sbagliate No, invece ho fatto tutte le cose Cioè, a parte il Il passaggio che non era per lui Però vabbè Tutti tu ma se ne buono ha passato Mamma mia Mamma mia Vai così Che cazzo Ma io non so parlare Sto parlando solo di Che stai fai? Gozzi Stacca, stacca, stacca Stacca Stai tracciando Stacca, stacca Era se mi buona Da che cazzo fai? Quanto ci metta più a palla? Dai, ma che so Porca droga Oh Oh Oh, a tu, a tu, a perfetto Era tutto calcolato Era tutto calcolato Coglione Finalmente hai fatto un gol Di classe proprio Inutile Di classe Perché è bello Quando noi facciamo tutti i miei mani Amma mia Amma mia Mi piace troppo Fogli gioco Eh Questo campanile incredibile Incredibile Che hai fatto? Che cazzo hai fatto? Spiegamelo Cosa hai premuto? Viti mezzo Viti mezzo Viti mezzo Ma si fa così Se fai che modo Allo santa cinque Siamo aspetta Temporeggiamo un attimo qua Bandierina Stacca, stacca Stacca Fai, fai, fai Fai, fai Fai, fai Vai, fai Fai, fai Mamma mia Vai, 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 fai Fai, fai Tu, fai E c'è anche Circa E c'è anche il circo a te Cacao Il video è finito Che sta Ma che c'è sta E' fuori gioco Per il porto E' finita E' finita Prega ringraziamo Vittoria convincente Finalmente Dai è così Noi ci becchiamo domani Ragazzi Sì Finalmente abbiamo E quindi Avete cagato Il telefono squilla Bella Vai, sciala Il telefono squilla Vai, sciala Oh